Eccoli, eccoli! Permesso, avanti, permesso, avanti! Ci sono due piatti in là, perché sono tutti qua? Allora, piatti, piatti! Dai! Qua! Allora! Uno, due, uno, due, qui, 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 bestia, silvaggia! Guarda te, se questo devi fare sto casino! Guarda, guarda, hai riusciato tutto, ragù! Vieni qua, piccola storia! È un disastro! Questa qui è fulminata!